Stamattina mi son svegliato, scuola ciao, scuola ciao, scuola ciao, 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 stamattina mi son svegliato, e poi rottama e si rottama e poi rottama ancora, e quando tutto fu rottamato non rimase neanche un fiore. Conserva il fiore della speranza, scuola ciao, scuola ciao, scuola ciao, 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 conserva il fiore della speranza in una società migliore. Migliore sia la nostra serra, accolga uomini e donne di ogni color, sarà migliore se avranno dato per una scuola di qualità. La qualità vuol dire molto, vuol dire cooperare tutti per un ben, con un po' qualità, vuol dire molto, la qualità vuol dire libertà, libertà di insegnamento. Scuola ciao, scuola ciao, scuola ciao, scuola ciao, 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 libertà dall'ignoranza, da pregiudizio e da stupidità. E' proprio questo che noi facciamo con gli scolari e gli studenti ogni giorno, vediamo la luce nei loro occhi, l'intelligenza che si accende in loro. Signor Presidente, stia bene attento a non distruggere quel che resta della scuola ancora. Lavoriamo già precariamente, e non ci serve un rotto amato. Stamattina, pom pom pom, mi sono svegliato, pom pom to scuola ciao, scuola ciao, scuola ciao, ciao, ciao. Stamattina, mi sono svegliato, aveva sognato di insegnare ancora. L'Italia, l'Italia se destra, nel tempo di cibrio se cinta la testa, dove la vittoria, le ronda la chioma, che stava di Roma e Dio la creò. Fiancia corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò il suo figlio. Il Signore è un concetto, è in fondo al patì, è in virtù, è in fondo al patì. Il Signore è un concetto, è in fondo al patì, è in virtù, è in virtù, è in virtù. Sulla via il DDL, che hai partorito tu, che idea balzana di scambiare le assunzioni con la dignità. Degli insegnanti e pur della scuola statale, non ci provare mai più. Degli insegnanti e pur della scuola statale, non ci provare mai più. Matteo, per favore partita, non attenderti gli anni per cambiare mestiere. Non abbiamo certo più bisogno di lucetti né di furbastri ancora. E il preside scierifo te lo puoi tenere a pasticciare con te. La-la-la-la, la-la-la-la-la-la-la-la-na La-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la-la-la-la-la Matteo, per valore Massina Vattene a casa tua Non parlare mai più La buona scuola non è certo quella tua, non ci trovate mai più. Ma gattelle non ne vogliano più, le false promesse questa volta raccontagli ad altri che sono in oggetto piuttosto ai precari, è una reale facezia perché è un obbligo per te. Parole, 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 ma dai che assumo già? 200.000, 200.000 di un doppio stipendio, di noi soldi, di mezzo all'orario di lavoro. Parole, sono tanto parole, parole, sono tanto parole. Che dici mai, che dici mai, che dici mai, che dici mai, dici mai, prometti e poi, prometti e poi, prometti e poi, non mantieni. Ti stupisci perché scioperiamo contro una riforma che per te è la più bella del mondo e solo noi non l'abbiamo capito. I costi, i docenti, i buzzurri, chissà, chissà come si fa. Parole, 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 tre mesi di vacanza. Sarete tutti presidi. Parole, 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 soltanto parole, parole per noi. Cosa sai, che cosa sai, che cosa sai di vera scuola? Ed è il docente impenitente, non sai niente. È il giochino che noi contestiamo, di incantatori e pifferai. Non abbiamo bisogno, facci il piacere di lasciare stare, perché ti abbiamo sventato oramai. E questo tu lo sai. Parole, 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 non mi passano oramai. Parole, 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 soltanto parole, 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 parole Il 5 maggio 2015 a cura del centro ludico della gita degli insegnanti di Palermo. Il 5 maggio 2015 a cura del centro ludico della gita degli insegnanti di Palermo. Il 5 maggio 2015 a cura del centro ludico della gita degli insegnanti di Palermo.